E' proprio di mora, non di bionda Quindi stai dicendo che Elena è meglio di santo Che cosa era? Ah puttana Dimmi che l'hai registrato Non ho appena salvato i lagglied Che cosa era quel rumore? Mi è caduto il gelato perché l'avevo in bocca Che schifo Che schifo Ho sbrodolato tutta la tastiera Che schifo O se ti è uscito rospo dalla bocca